L'orso dagli occhi blu, testo di Carolina e Micol Rigoni, illustrazioni di Marco Rigoni, Anna Vedizioni. Come tutte le mattine, Ludovico andando a scuola passava davanti al negozio di giocattoli più grande della città e si fermava a guardare la vetrina. Il giorno del suo compleanno i nonni gli avevano regalato dei soldini da spendere nel suo negozio preferito. Ludovico, in classe, attendeva con impazienza la fine delle lezioni per poter finalmente entrare in quel paradiso dei giocattoli. Al suono della campanella, Ludovico ritornò di corsa davanti alla vetrina. L'orso dagli occhi blu vide davanti a sé un bambino con un cappottino e un cappellino colorato che stava fissando proprio lui. L'orso strinse forte con le sue zampotte cicce le bacchette e pensò di fare uno spettacolino per attirare l'attenzione del bambino. Poi si bloccò pensieroso. Era un orso speciale ma era un peluche e si sa i peluche non parlano e non si muovono. All'improvviso diventò triste perché intorno a lui c'erano tanti altri peluche, troppi. L'orsetto si rese conto di non essere l'unica attrazione del negozio. Voleva tanto che il bambino scegliesse lui. Immaginò di essere nella sua nuova casa al caldo e coccolato, pranzi insieme, cene insieme, televisione insieme, nanne insieme. L'orso sognava ad occhi aperti e si rese conto solo in quel momento che il bambino non c'era più. Era forse andato via. Ludovico era già entrato. Il negoziante sorridente gli mostrò tanti giocattoli ma il bimbo andò verso la vetrina sicuro della sua scelta. Poco dopo uscì dal negozio stringendo forte l'orso dagli occhi blu con un camiciotto alla marinara e un tamburello e si diresse verso casa. Ludovico era davvero felice, aveva dato il nome Pezzi al suo orso. Era nata un'amicizia speciale tra il bimbo e l'orso dagli occhi blu e da quel giorno non si lasciarono più. Volare felice nel cielo blu mi è successo di nuovo da quando ci sei tu. Anche per questa sera la nostra favola è terminata. Luoghi di fiabe vi augura la buonanotte e vi aspetta la prossima settimana. Buonanotte bimbi!